Il Consiglio direttivo nazionale ha votato e il risultato è Brescia 13, Verona 9. Pertanto la donata del 2027 è a Brescia. Il Consiglio nazionale ha scelto Brescia e la città scaligera dovrà aspettare ancora. L'ultima adunata nazionale a Verona è stata nel 1990, mentre la Triveneta si è svolta nel 2014. I consiglieri nazionali hanno scelto la Leonessa e gli alpini veronesi non hanno nascosto la delusione per la decisione. Qualcuno rimarrà ancora in nodo alla gola e probabilmente dirà peccato che sia finita così. Torno a ripetere, Brescia la meritava come Verona. A parlare davanti ai consiglieri nella sede nazionale di Milano il presidente della sezione di Verona, Maurizio Trevisan. Un'opportunità era la nostra adunata nazionale, quella di coinvolgere i giovani attraverso una grande esposizione messa a disposizione da parte del Comune di Verona, che era l'Entefiera, e quindi su quei 300.000 metri quadrati di esposizione potevamo creare veramente non la solita cittadella alpina, ma qualcosa di più. Avevamo l'aspettativa molto forte, avevamo l'orgoglio di poter ospitare la bandiera di guerra nella nostra arena, che ormai è abituata a ospitare i grandi della terra, ma questo non accadrà, quantomeno non accadrà nel 2027. Verona dovrà aspettare di avvicinarsi ai 40 anni di assenza della dunata alpina per pensare di poterne avere un'altra. L'ultima candidatura di Verona prima dell'attuale risale al 2018 per la dunata del 2020. Era l'anno in cui la sezione veronese festeggiava i 100 anni dalla fondazione e anche in quell'occasione però fu bocciata nel confronto con Rimini, con la dunata che poi si svolse nel 2021 causa Covid e poi tristemente ricordata per presunte mai accertate molestie e offese sessiste.